Era la notte tra il 7 e l'8 aprile del 300, quando Dante comincia il suo viaggio in un luogo sconosciuto. Possiamo chiamare quel luogo il luogo dell'anima. Un luogo dove si parla una lingua misteriosa, dove diventiamo noi stessi i sogni. Discendere in questo luogo è un'impresa pericolosa. Bisogna affrontare il dolore, il lutto, la lacerazione, il terrore, l'impossibile abbraccio di quelli che sono morti, la tragica esplorazione di tutto ciò che è nascosto, l'esperienza del vuoto, dell'invisibile. Nel mezzo del cammin di Mastretta. Mi ritrovai in una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Hai quanto a dir qual era e cosa tua. Questa selva selvaggia, aspra e forte, che nel pensiero rinnova la tanto è amara che poco è più morta. Ma per trattare del bene che io vi trovai, dirò delle altre cose che io vi ascolto. Io non so da che dir come vi entrai, tant'era pieno di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi che io fui ai piedi un collo giunto, là dove terminava quella valle che m'avea di paura il corpo. Guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni caldo. Allora fu la paura un poco quella che nel lago del corno era durata la notte che passai con tanta pietra. E come quei che con l'ena affannata, uscito fuori dal pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guarda, così l'anima mia che ancora fuggiva, si volse al relico al grande masso, che non lasciò già mai la persona. Poiché è posato un poco il corpo lasso, presi via per la piaggia miserda, sì, che il piede fermo sempre era il più basso. Ed ecco quasi, al cominciare dell'erta, una lonza leggera, presto morta, che di pelle immacolata coperta. E non mi si partia dinanzi al volo, anzi mi impediva tanto il mio cammino, io fui per ritornare più volte volta. Tempera del principio del mattino e il sol montava in su con quelle stelle che erano con lui quando l'amor divino mosse da prima quelle cose belle. Sì, capè sperare la cagione di quella fiera alla gaetta pelle, ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve di un leone. Questi pareva che contro a me venisse.
innamorata, che di tutte brame sembrava carta nella sua magrezza, e molte genti che già viver trame. Questa mi porse tanto di bravezza, con la paura uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E come quei che volentieri acquista, e giugne il tempo che perdere lo face, e in tutti i suoi pensieri piange e s'attrista. Tal mi fece da questo senza pace, e venendomi incontro a poco mi ripignea là dove il sole.